Festival più snello e canzoni più brevi. L'ermetismo che dilaga sulle prime certezze per il prossimo Festival di Sanremo, definito da Carlo Conti, lasciano ancora in contemplazione chi sta tentando di apparecchiare il tavolo magico dei vari co-conduttori o co-conduttrici della kermesse più attesa dagli italiani. E sono in molti ad augurarsi più presenze femminili su quel palcoscenico, visto l'approdo al dopo festival di Alessandro Cattelan. 1, 2, 3, alza! Da qualche giorno gira il nome di Cristiano Malgioglio e di Tony F come potenziali partner per una delle serate, come anche della cantante Big Mama, che in più occasioni ha dimostrato on stage la versatilità giusta per poter ricoprire questo ruolo. Ma stai facendo morire chi ti ama ancora? Tra i big, sempre più blog indicano in Sal Da Vinci, terzo classificato nel Festival del 2009, uno dei potenziali cantanti in gara con una canzone scritta dal suo amico Gigi D'Alessio. Sarà che questo dito non la prendo mai sul serio. Anche Alessandro Moruso e Matteo Polillo, celebratore di Mare Fuori, avrebbero presentato canzoni interessanti. Intanto è uscita la lista dei cantanti per la selezione di Sanremo Giovani, un occhio puntato sempre sui talenti del futuro. Thank you.